leggende del mondo del vino sono molte, quasi tutte giustificano il nome del vitigno. In Erbaluce abbiamo questo nome, bello Erbaluce, e abbiamo anche noi una leggenda che giustifica questo nome. L'Erbaluce, secondo la leggenda, nasce dalle lacrime di una ninfa, la ninfa Albaluce, che era la figlia del sole e dell'alba. I due, dopo essersi innamorati, grazie a un'eclisse di luna, hanno potuto congiungersi in amore e far nascere questa ninfa che verrà poi chiamata Alba Luce, in quanto appunto alba dalla madre e luce dal sole. La ninfa viene immediatamente venerata su tutte le colline dell'anfiteatro morenico del Canavese, e questa venerazione porta a una festa annuale molto importante. Capita un anno in cui avviene una terribile tragedia, per cui molti giovani allora che vivevano sulle colline vengono uccisi, e per questo evento cruento, nella festa annuale alla ninfa, la ninfa si ritrova con pochissimi ragazzi intorno. Profondamente dispiaciuta, piange e dalle lacrime versate sull'erba cresce una vite con dei frutti a bacca bianca che vengono poi chiamati Erbaluce in onore della sua creatrice.